opino. L'Italia affonda, come la Costa Concordia, in un mare di problemi. Anche nel settore ospedaliero ho scoperto che siamo solo dei numeri e siamo trattati come tali. Solo se hai soldi hai dei canali preferenziali. Che schifo, Pino, ma io non affonderò con questa nave Italia. Presto andrò via. Un saluto da Aaron. Ladri, puttane e leccacuri. Questa è la meritocrazia che c'è in Italia, che c'è sempre stata. Allora ci guardiamo un video. Comunque, a parte i primi ascolti dove vendono non anglosassi che cantano in lingua madre risultavano indigeste, essendo tutte e tu comprensive, tu in che lingua pensavi? Un abbraccio da Roberto. Ho capito un cazzo, non mosca. In che lingua pensavo? Io penso sempre in italiano, penso sempre in italiano, sempre. Anche quando cantavo in inglese, penso sempre in italiano prima. Devi avere delle cose da dire, no? Come lingua per cantare l'hard rock oltre all'inglese, pensi ci sia qualche altra lingua melodica? Ma il francese l'hanno dimostrato anche, io mi ricordo i Trust negli anni Ottanta. Grande band hard rock. Ciao Pino, ma hai visto in che condizioni il freddo ha piegato l'Italia? Mi chiedo perché tutte le persone che ci sono, ricche qua da noi, calciatori, politici, eccetera, non mettono magari a disposizione i loro begli elicotteri per portare viveri a chi ne ha bisogno, ma neanche ci penseranno a chi sta male. Che gente, un abbraccio da Mario. Se tutti quelli che stanno bene, veramente, pensassero tanto così a quelli che hanno bisogno, questo mondo non farebbe così schifo, purtroppo. A proposito, ragazzi, c'è questo concorso per inculare il sistema. C'è questo concorso, se voi andate sul Facebook di Rainbow Belize, del progetto mio di Caterina per i bambini, rainbowbelize.org, oppure se andate sul Facebook di Pino e Jack, trovate il link One Click Donation. In poche parole, se voi cliccate mi piace, ci sono 10.000 euro in ballo. Per chi ha più click, in poche parole, chi ha più click, il progetto che ha più click vince questi 10.000 euro. Questo è un modo per inculare il sistema con amore.